La carrellata delle parole tamarre in Sardegna non si ferma di certo a cavallo tic. Ce ne sono molte, ma tra cui una che troneggia dell'impero delle frasi più tamarre della storia. E oggi andremo a scoprire non il significato letterale, ma cosa significa veramente questa parola. A me ma oh brutto! L'avete sentita anche voi. Quindi perdonatemi signori, se lo dico anch'io. Poba è una parola che non ha nessun significato. Sarebbe come il soca. Ma per un sardo la parola pova è la risposta a tutti i problemi quando ti trovi un po' nei casini. E genera sicuramente qualche risata, qualche sfotò, ma in realtà è una parola multitasking. Non sai cosa dire, ti trovi incespicato, incagliato in una conversazione che non ha arte né parte, né capo né coda, e all'improvviso decidi di utilizzare il popa. Ma come? Molto semplice. Dici delle frasi a caso in parola molto veloce e all'improvviso, quando ti diranno tu uscirai con popa. Vi faccio un esempio pratico. L'esempio più lampante di come la persona potrebbe essere veramente ignorante. Vabbè, ho capito, non c'è bisogno. È una cosa incredibile, no? Devi capirmi veramente. Senti, l'augurio che passa per la strada, Shinigapaleo. Pova! Ovviamente va detto con una convinzione ancora più maggiore. Deve essere detto proprio in maniera vogliosa, con garbo tipico dell'essere umano in età matura. Pova! Il pova è una frase che vi può risolvere tutti i problemi. No, non ve li risolve i problemi, però genera una bella risata, allarga il cuore e allarga anche la camminata quando dovete scappare dall'interlocutore che ovviamente vi vorrebbe fare leggermente a pimpirinas. Il pova vi salva le terga o ve le rompe le terga a seconda dei casi. Pova è una parola che nel lessico cagliaritano è largamente usata. È una parola che arriva in fondo alla questione. Non so descriverla, ma il pova è una parola di larga influenza. Nella Sardegna, soprattutto nel sud Sardegna, il pova viene utilizzato come assoluta, immediata e incredibile regola di vita. Snappa che stemeneo? Pova!